I carabinieri di Gorizia hanno arrestato nella notte 5 cittadini cinesi ritenuti responsabili di numerosi furti e rapine ai danni di connazionali compiuti con particolare violenza, tanto da essere paragonati a componenti della mafia cinese. La banda utilizzava armi da fuoco e macete. Il blitz è scattato congiuntamente a Napoli, Mestre, Padova, Poggio a Caiano in provincia di Prato, Campi Bisenzio in provincia di Firenze e Reggio Emilia, in esecuzione di 2 ordinanze di custodia cautelare in carcere emesse dal GIP del Tribunale di Gorizia e di 5 decreti di fermo di iniziato di delitto emanati dalla Procura della Repubblica Isontina. 2 soggetti sono destinatari di un doppio provvedimento. L'operazione ha permesso di risalire al gruppo criminale responsabile di 2 rapine in appartamento a San Pier di Isonzo e Mestre e 7 furti e tentativi di furti a Mantova, Milano, Treviso, Rovigo, a fabbriche e laboratori tessili di cinesi. I componenti della banda nel corso dei raid utilizzavano armi da fuoco e da taglio, tra cui coltelli alla malunga, accette e macete, e non esitavano a usare violenza sulle vittime che venivano sistematicamente imbavagliate e legate con fascette di plastica. L'indagine si è rivelata particolarmente complessa in considerazione della ritrosia delle vittime, tipica della comunità cinese, a denunciare alle forze dell'ordine i torti subiti nel timore di andare incontro a ulteriori gravi ritorsioni.